Salve a tutte e a tutti, sono Luigi Taras, coordinatore della Scuola del Popolo Antonio Gramsci, CGIL di Oristano. Oggi vi presento un nuovo gruppo scultoreo realizzato nel 1980 in un piccolo paese della Sardegna, di nome Nuvedu Santa Vittoria, che come tanti altri paesi hanno avuto una forte migrazione verso altre zone del mondo in cerca di lavoro. Questa iniziativa nell'estate del 1980 ha coinvolto quasi tutti i giovani del paese rimasti che hanno collaborato con entusiasmo alla realizzazione delle opere con la loro presenza e dando il loro apporto nelle operazioni di reperimento dei materiali e delle attrezzature necessarie. I blocchi con cui sono state realizzate le sculture sono stati tradotti da una cava locale di ignimbrite grigia. I ragazzi inoltre contribuito a divulgare le motivazioni dell'iniziativa. L'opera è composta da due gruppi di sculture che rappresentano gli emigranti che partono e un altro gruppo, quelli che rientrano, disposti sui due lati opposti del marciapiede della strada che conduce fuori ma che riporta anche al paese. Il primo gruppo, composto da 5 personaggi, di cui uno bambino, sono gli emigranti che si incamminano fuori dal paese. Questi hanno tutti alcune caratteristiche comuni. Tutti hanno un involucro che li riveste e che li caratterizza, a rappresentare una stratificazione storica che ha creato condizionamenti. Altro elemento comune, la pancia scoperta e gonfia, a rappresentare uno stato di indigenza. Inoltre, la condizione di povertà è segnata anche dalla mancanza di calzature. Elementi che manifestano la partenza per luoghi e paesi sconosciuti è rappresentata da povere valigie o dalle caratteristiche bisacce del mondo agropastorale. Le condizioni psicologiche dei viandanti sono manifestate dalla loro tristezza profonda nel lasciare il luogo natio verso un futuro ignoto. Un segno importante che richiede rispetto è il loro sguardo e la loro fisionomia, che mantiene integra la caratteristica di un popolo che nei tratti dei loro volti esprime tutta la propria dignità e identità. Il secondo gruppo, composto da altre 5 figure, rappresentano gli emigranti di ritorno. In queste statue gli ex migranti, che a volte hanno migliorato la loro condizione, si notano i segni visibili di un benessere conquistato, raffigurati attraverso la realizzazione della casa o dell'auto, ma anche dei sandali ai piedi. La pancia, bella pasciuta, non è più gonfia per inedia, ma un elemento si è ispessito, ha quasi ricoperto il volto delle figure. Un volto che esprimeva una forte identità. Questa ora appare meno marcata. Al centro della piazza, inoltre, una figura di anziano che sintetizza la fine del viaggio, il godimento di una vita di fatiche e di novità, ma anche di malinconia. Oggi sono mancanti alcune sculture del gruppo dei migranti di ritorno. Grazie per l'attenzione e, se volete, alla prossima scultura.